ho già sbagliato ho già sbagliato rifiamo è qua che non so dove cazzo passare e scotte non andare a girare già scendere da qua se non te l'attento ammazzi o che cazzo passare anche se si cacchini ho ragazzano o che cazzo passare giusto condividi è cazzo passare è pizze e ciao non esci più di qua ma neanche non esci di lì ostia questa è stupida ma fatta in prima ma fatta in prima quella lì bisogna farla in prima quella curva lì dietro al sesso e vai su dritto stretto scendi da qua da qua stai largo e dovresti uscire a sinistra eh così è così quella lì qua dietro al sesso vieni qua e vai su dietro al sesso e vai fuori dritto girate giù sotto vieni giù da qua scendi da qua allargati tutto e puoi esci a sinistra e quella è quella bravo ho detto bravo? e l'hai fatta bene eh? l'hai fatta bene che non l'hai portata fuori il cacchio eh ma il peso è che conta perché io non riesco oh non vieni su eh ma neanche se piangi ben gentile ben gentile oh sei impazzito allora stivaletti verdi capucetto verde ma allora dovete giocare la zona si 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 è ancora nero si ma fino a chi ne? eh oh succede è così si si via via basta via che succede senta la vergogna andiamo a prepararla a tavola via che succede la vergogna via che succede la vergogna